Occhio alla battuta dentro, verso Treseghe, Freco di Pugni, pallone che rimane in mezzo, 1-1, Sissoko! Ma qui c'è un errore di Fre, credo, eh? Errore evidentissimo, errore evidentissimo, la gioia di Movo Sissoko, l'abbraccio Camoranesi ritrova il sorriso. Il pareggio sentra aereo di Sissoko su angolo di Del Piero, al primo sigillo stagionale, il seguito. Sissoko conquista un palone, evita Liverani, avanza, evita anche Bovo, entra in aria al destro, potente, palla sotto la traversa, Juventus in vantaggio con Momo Sissoko. Rivediamo la conclusione del Maliano, la seconda rete stagionale.